E' fornuto un amore, ma qual amore? Amore, ma che è questa scimità? E' una piazza di vita che se ne chiude, perché è vita quando la mattina mi scelgo e ti trovo vicino. È vita quando ti chiamo e ti sento lontano, poi andate a volte vicino, poi andate a volte lontano. È vita quando tu rire per un bicchiere e vino, guardare il mare e pensare che fanno figli. E' questa piazza di vita rimasta là dentro, tutte queste cose stanno dentro la casa. E' vita anche per me, l'amore, ma che è, stupiezza e vita nostra, severa, ma non si tocca. Tu tieni la chiave, oltre sei quando vuoi tu, io non c'è stunga, non ti preoccupare, io sto lontano. Arabe il finestro, gira pa' casa, guarda t'attorno ma non muovere niente. Fatta una risatella e un sospiro o una lacrime. E' vita anche per me, l'amore, ma che è, stupiezza e vita nostra. Sapere, ma non si tocca. Poi, stienete un coppolietto, fatti un caffè. E se qualcuno ti vede e ti saluta, siete tornati signor? Risponde, no, sono anche i passaggi. Poi, tira da la porta, scende la scala e chi esce. Senza tavuta. Ed vita.